Benvenuti a tutti i burloni sono Marce e benvenuti in questo nuovo video dei pixel painter insieme a Iaco Insieme a Iaco Salve a tutti Ragazzi i pixel painter non li porto molto spesso perché non so bene se vi piacciono o meno Quindi fateci sapere con un like, con un like, con un like Se vi possono piacere cerchiamo di superare i 47 mi piace E ci vediamo nel altro video, bella Doctr Doctr Sono un dottore Sai che cosa faccio? Faccio la cosa del Doctor Who Secondo te può prendere? Si si Secondo me ci sono abbastanza fan Però non mi ricordo come è fatto Il Tardis è blu Eh lo so il Tardis è blu Eh una capita telefonica Non sono un fan della cosa No, ma neanche io sinceramente sono fan Sai perché? Perché io Elino mi consiglio di guardare Solo che io feci l'errore Di iniziare la prima stagione Che mi disse evitala, perché comunque Se non ti piace il genere È un po' troppo vecchio stile Sì? Eh, perché ha un... come si chiama? Ha degli effetti speciali molto Trash, capito? Come cosa Eh, io guarda Sinceramente ora sono un po' nel pane Più o meno lo sto facendo bene Urca, mi è venuto benissimo Urca riga, urca riga Eh, ciao, eh, basta però Ciao, sveglia di marci Sì, dai, si legge, si vede che è un TARDIS Però devo fare tipo Lo sfondo lo faccio bianco, lo tengo bianco? Sì, sì, lo tengo bianco No, era meglio prima, porco miseria Vabbè Vabbè, vabbè, rega, eccoci qui alle votazioni Finali, vi giuro Che secondo me il nostro Voto quello in alto a sinistra Sì, anch'io C'è stato un silenzio imbarazzante Non sapevo veramente chi Quello a destra cos'è? Dottor Mario ha fatto quello sotto Quello a sinistra va a scelta Ho iniziato pazzo Meglio Il tuo è più bello di quello a sinistra Dai, votatelo Votate Iacob Ma quello sotto cos'è? Non ho capito Non lo so Sì, vince il tuo Ho vinto il tuo PARDIS Ma che bo... Quel qua non voto Mi rifiuto di votare Quello sotto è arrivo No, no, voto quello sotto io Piuttosto che votare... Non mi piace nessuno, non mi piace Il mio adesso Sì Ti piace? Eh beh, però bisogna vedere che se lo capiscono gli altri Eh no, mi sai di no No Dai, votate il mio Un voto? Arrivo a pari No, no, non ce la faccio Dai, dai Non ce la fai Non ce la fai No, regà, no No, regà, ho perso Ho cercato di fare la Doctor Who Ma invece il TARDIS e il Doctor Who Ma non... Niente Niente Va bene Va bene, va bene No, non piangere No, piango Piango perché ho perso Creeper Renderface Quello di Jaco è più bello Mi sa che vinci te, Jaco, eh? Attenzione Sei proprio uno scienziato pazzo, però Potrebbe essere un colpo di scena, eh? Attenzione Potrebbe essere... Eh no, vince con la destra, secondo me Eh, sì Secondo me te la giochi Se uno ti mette un voto Dai, votate Jaco No, no, finito Vinci con la... Ma è giusto così È giusto così Nooo È giusto così Nooo Però secondo, dai È arrivato secondo, raga, Jaco Io non sono arrivato proprio Attenzione Io non sono arrivato Non è arrivato Ma il mio ragazzo... Ci sono così pochi nerd Ci stava l'idea Ma io Doctor Who non l'ho mai seguito Però so che cos'è un TARDIS E so che cos'è la Doctor Who Cioè cos'è il Doctor Who Cioè, bordello Pensa quando invece uno è RITARDIS Cookey Cookey No, Cookey l'aveva già fatto Però... Però sono curioso di vedere Se riesca a rifare qualcosa di interessante Madonna, che schifo di... Di cioccolato No, il mio, guarda Sinceramente Potrebbe venire una cosa interessante Interessante Brigibardo Brigibardo Il cioccolato devo farlo con il marrone merda Che non trovo Marrone merda? Invitante I pallini devo farli un pochino più grandi Che di uno Ma io li faccio un po' diversi Perché il cioccolato non è che è uniforme Cioè, i granieri di cioccolato Non è che sono... Eh... Cioè, non è che dici... Ma no, ma anche io li sto facendo Non è mica mica... Oh, giusto giusto Niente niente Il mio è venuto una figata anomala Non so se fare il tavolo alla Martina Se faccio il tavolo alla Martina Potrei vincere Ma facciamo il tavolo grigio Faccio grigio il tavolo No, dai, lo lascio così Io lo lascio... Lo lascio easy, regà Lo voglio lasciare easy Cazzo me ne è della crisi Allora Vediamo Ragazzi, partiamo Il mio biscotto deve vincere Il mio biscotto deve vincere Ok Il mio biscotto non vincerà contro quello a destra È il mio Ah, è pure tuo, Jacopo Wow Ma quello a sinistra ha fatto una merda Ha fatto una cacca... Ma perché quello sotto continua a fare sta bandiera? Ah, il mio ci sta Il mio ci sta, dai Eh Dai Basta È diventato nero Perché non me lo votano? Dai, votatemi il mio, regà Dai, è bellissimo, porca miseria Ho votato come inappropriato Ho sbagliato Ma come? Ma te lo voto anche io inappropriato dopo Schifoso E poi te lo ho votato bene, però Ma cos'è sono ste merde? Così non sarà mai piccante Io quello in basso lo voto inappropriato Con la sinistra sarà mai piccante Quale vince? Ma dai Ma che schifo Oh Io voto te Io te ho votato No, il tuo è inappropriato da me ancora Io te ho votato però No, dai, Jacopo, no No, io te ho votato, Marci Non ci voglio credere L'unico voto è di Jacopo No, è arrivato un altro Aspetta, Marci Non ci credo Non ci credo No, io non voto nessuno No, io non voto No, raga Non ci credo Ho perso di nuovo Il mio biscotto era bellissimo Ma Jacopo ha fatto una figata anomala La figata anomala di Jacopo Il biscotto anomalo di Jacopo Che è detta così No, dai, si dice quella destra Veramente È un troll È un troll Dove sono? Perché due voti? Ma come vi permettete? Due voti? Ancora Jacopo? Incredibile Attenzione Attenzione È una patata È una patata, signori Non ci voglio credere Banana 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 l'avevo già fatto Ma non con Jacopo Vediamo cosa combina Jacopo A fare una banana Oggi trappucciare i biscotti E fare le banane E fare le banane Veramente Ma un giallo decente non c'è Madonna Io il contorno lo faccio comunque Ok, io la banana l'ho fatta E l'ho anche finita Raga Minchia, ma fa male gli occhi A guardarla Fissare a sto banana Il giallo Ma in realtà no? Eh, ma te hai fatto il giallo acceso Io ho fatto il giallo un pochino meno acceso Eh no, perché io faccio le ombre adesso Perché Martina mi ha insegnato la via della porta Eh, infatti Le ombre le faccio anch'io adesso La mia banana è una figata Ma perché ce ne siamo Un sciamo così, Jacopo? Io devo fare la banana sbucciata Eh, anch'io ci ho pensato, Jacopo Non credere Ma è impossibile da fare Boh, la mia banana Regà, ci sta un botto La mia banana è molto, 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 molto figa Vediamo che cosa ci dicono gli altri Cosa ci propongono gli altri Che cosa ci fanno Cosa ci riservano No, io quella in basso a destra Non la voto di principio Voto quella in alto a destra La voto anche te quella in alto a destra Sì, sì Quella in basso a destra A sinistra non la voto Ah no, la tua è bella Non l'avevo neanche guardata Ah, bastardo Te lo giuro, guardavo quella Eh, la mia è bella Ci sta Ci sta, vero Ma che ombra fa poi Scusa, il mantello Fammi capire Eh, ci sta però L'ombra è sbagliata Eh, lo so Ma non può perderla Lo so che è sbagliata Ma l'ho dovuto correggere alla fine Quello Io voto a destra Ma cos'è la No, io sotto Cos'è quella cosa lì a destra? Non lo so Voto a quello Ma cos'è? Quella sotto è troppo forte Mi batte se vado contro quella sotto Dai, oggi ne Io voto Jacopo No, vince quello lì a sinistra Eh, te l'ho detto Dove ho detto di non votarlo Se non lo votavi Non andavi in finale No, hai capito? Io lo voto in censurato Quando mi sfida Lo voto in censurato Vota il mio, vota il mio, vota il mio Ok, dai Ah, è quello lì Eh, non si è caraccaricato Dai, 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 regà Dai, eh Dai Dai che la semplicità vince sempre Dai, regà Dai, regà Il mio, vota il mio, vota il mio Ti prego, vota il mio Sto votando il tuo, man Sto votando il tuo Sto votando il tuo Ma non va Attenzione No Non ci voglio credere Vabbè, sei arrivato terzo Non ci voglio credere Credo di essere arrivato terzo Sono arrivato terzo Non ci credo Sono arrivato terzo Cioè, ce n'è sempre uno che fa un pelo meglio la cosa che voglio fare Zio Banana Pea Qua ci sta proprio il zio banana Mamma mia Che cavolo E quindi ragazzi per questo episodio delle Pixelpenter e tutto Fateci sapere con un like Se volete un altro episodio Con un like Con un like Con un like Con un like Un altro episodio Io vi saluto e vi ringrazio Forza Marci Abbasso Iaco Bella Ma è la mia banana O il mio biscotto Eh ragazzi